Saburina, ha sgamato tutto, ha sgamato, ha sgamato tutto, ambitico d'essa Tu che fai, resti? Eh? Perché c'ho fretta, sono attesa altrove Ha pagato, quanto hai rimediato? Ha pagato? Ma che sei matto? I soldi mica li tocco, sa Io c'ho il giro, io investo, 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 bisogna investirli Tu che fai, investi? Eh no, tu li mandi di Svizzera, vero? No, ma va Arrofano con sto piede, e una volta per i troppo, un'altra volta te lo fa pure acciacà Namo, mamma che sta atteso Non ho capito, rama, tu come investi? Ah, per i tuoi, come hai guinato? Ah, mamma la testa Ah, ah Ah